Al dolore concedete metà del tempo, ma l'altra metà, vi prego, consegnatela all'amore. Questa è notte di stelle che solo io posso vedere. Altri potrebbero, ma ci sarebbe il rischio di conquista per tentare di esportare anche lì la democrazia e vederla esplodere, scomparire per sempre. Questa è la notte che vorrei vedere mio padre per la prima volta, mentre chiede scusa per aver massacrato la donna che ha sposato. Ed è anche la notte che vorrei ricordare quando morì mia madre e si ha raggiunto il cielo. Questa è la notte della resa dei conti, con troppi che credono di aver vinto. Ma sono io il solo vittorioso, perché ho vissuto sbagliando sempre senza mai pentirmi. E questa è la notte che vorrei carezzarti, o sapere almeno se ti ho lasciato tracce, così che tu possa un giorno come me scoprire e diventare stella. Le vedo solo io le stelle stanotte, ma ci vedo scritte luminose che non vedevo più da queste parti. Amore umano, tenerezza, sorriso, e si moltiplicano così tante che voglio distribuirle. Visto che i poeti non li usano più, per intenderci, quelli altezzosi, quelli che si scambiano i premi, quelli che inaridiscono le gioie e non vedono i dolori, le stelle stanotte sono per i poeti che piangono, per le stragi di bambini, per quelli che ne vedono i sorrisi prima che le bombe li squarcino. Quelle stelle le indico alle donne mutilate nel corpo e nel cuore, a quelle persone perseguitate, che sono cenci, pallidi e bianchi, peggio di un cadavere, quelli che se vedono nero è il colore del loro cuore appestato e della testa svuotata. La mia notte di stelle può vederla solo chi conosce il pudore, che quando ti guarda non vuole essere visto e sa che Venere rimarrà a suo fianco per sempre. Questa è la notte di stelle che solo io posso vedere. Altri potrebbero,
ma solo se io voglio. Questo è solo ciò che posso fare, nient'altro è il mio potere. Provo, scrivo e parlo col muro da tempo, ma la notte è mia e faccio in modo che possano vederla quei bambini che hanno visto solo odio negli occhi dei padri, come me. Loro però non hanno potuto vedere che c'erano altri uomini delicati e sereni che riescono ad amarli per tutta la vita. Anche a loro voglio dedicare le mie stelle, a quei padri che non hanno visto crescere i figli, ma la nego a quelli che trafficano con la carne umana. E non solo, non per loro neanche una riga intera. Mentre a tutti quelli che camminano per mesi nei deserti, cui hanno tolto tutto e l'unica speranza, quando non muoiono, prima in prigione o in mare, rimane quella del nostro bel paese. Molti rimangono nelle grinfie dei malfattori, altri vengono uccisi selvaggiamente, altri ancora aspettano per anni di recuperare un nome. E poi ci sono le donne che curano anziani, qualche volta li sposano, danno loro uno squarcio di vita. La notte delle stelle non va a chi ha sempre ragione, che non ha dubbi e richiede ubbidienza, non ha rispetto per le idee altrui, non sente e ha necessità di parlare sempre, e più non viene ascoltato e più si arrabbia. La mia notte è proibita a quelli che ad ogni ostacolo cambiano bandiera, ai vinti che saltano in coppa al vincitore, ma neanche al vincitore che li paga. La notte delle stelle è cosa rara. Chi si avvicina alla fine della strada e può lasciarla a tutte le persone care, chiedendo loro di non aver paura che presto o tardi ci si incontrerà in quel cielo, dove anch'io sarò sempre il guardiano delle stelle. La donna che amo, a bocca di fragola, occhi di ciliegia, sorride a ogni mia frase, diviene pesca nel viso, accetta il mio destino di vecchio che ansima al soffio di vento. La donna che amo si specchia al mio cuore e quando scompaio mi viene a cercare e rimane dentro le mie righe. Il suo corpo, a volte così forte, mi sveglia e svanisce. La donna che amo la cerco di giorno, forse lavora, va al mare, forse ama. Di lei, a volte prende il mio corpo per un'altalena. (Susurra)
donna che amo ha gambe lunghe, quando le accavalla furba, sorride. La donna che amo vede la luna mezz'ora prima di me. Così devo correre al letto per farmi trovare. Ha cuore grande, colmo della perduta umanità, che spesso la rende triste e la spinge verso il mare, come se volesse aiutare tanti che vogliono attraversarlo. La donna che amo ha gambe morbide, passi lunghi, come a volere compensare i miei che stentano. Nelle mani porta catene dorate per non farmi cadere, lunghi capelli sciolti diventano il mio cuscino, ma quando il sole sorge per lei, per rimane ancora la notte. La donna che amo è un regalo alla vita, adora viaggiare, spesso si specchia nei laghi, si circonda di libri, di musica e d'arte, mi guarda dal vetro col sole e mi regala le notti. Ed io non ho avuto il coraggio di scioccare il mare. La donna che amo è la gioia di una bambina, i dubbi di un adolescente, il dolore di un'adulta, la donna che amo. Non so se mi ama, ma voi non sapete. E non dovete cercarla, esiste da sempre, solo per me. Il poeta vive, ti sente vicina, il suo respiro rallenta, cerca il tuo viso, unico motivo che la spinge al sogno, ma non c'è più neanche lì, quello era il posto giusto che cercava. Lontano dagli sguardi che misuravano l'età, eppure non poteva smettere la vita. Per il poeta non era scrivere poesie d'amore, ma farlo l'amore, averlo fino alla fine, altrimenti la fine è arrivata e solo lui non se ne è accorto. Thank you.
Cerco di immaginare di cosa ti circondi. Se sei rannicchiata e stringi le mani o sussurri qualche motivo sulle labbra. Forse avrai le luci basse per poter sapere se io ti vedo al di là della tempesta. Forse vedrò soltanto i tuoi capelli neri nella penombra che sembra circondarti. Con le mani bianche, poggiate alle ginocchia, appena aperte come se aspettassi, tendo le mie, così che sfiori almeno il sogno. Cerco di immaginare Cerco. Cerco di immaginare. Cerco di immaginare di cosa ti circondi. Almeno il sogno. Per poter sapere se io ti vedo al di là della tempesta. La guarda e bacia senza sfiorarla mentre va sulla sabbia lenta, cammina poi verso il sole senza vedere altro. Non sa chi è l'uomo che la segue. Stupisce vedendo come muove le braccia, le anche, non lo sguardo. Le sue gambe, il ventre nudo, spogliano il suo cuore. Di lui o di lei, poco importa, forse è lo stesso. La ragazza di Chicago è sempre più nuda. Quasi pelle e quel poco che ha scivola lentamente verso l'acqua, portandosi dietro sopra e dentro l'uomo grasso, vecchio, malato, che non sarà mai più ritrovato.
andava lenta, con passo stanco, strette nelle spalle e le braccia a proteggersi il petto ferito. Infinito dolore nel dare vita, ricevendo in premio strazianti ferite. In umane belve che non trovano pace, ogni giorno per vita ricevuta ringraziano così, come solito, gran parte di uomini complici girano lo sguardo. Non più suicidi per amori interrotti, divenendo brutti assassini. Di una madre, in un tempo ormai spiadito, rimane il suo volto senza vento, con ali spezzate. Mentre m'accorcio e m'arrango agli ultimi scalini del cammino, rimbianco di non aver potuto vivere vicino al mare e ai fiori. Mentre battevo quel tempo utile, ma ogni giorno la vita, come un pianoforte, aveva solo tasti bianchi e neri. Insostenibile, così che respirare è gran fatica. Attraverso lunghe distanze, sperando che io possa innaffiare la tua rosa, malgrado sai che la fonte si è esaurita e solo posso darti lettere d'amore. Thank you.
Leggo nei tuoi occhi le parole nascoste. Ogni piccolo gesto disarma, come disarmata sei. Ogni movimento si fa suono, come la musica che ascolti, dolce, a tratti un sorriso che mi inoltra in ripide discese. Sono pronto a precipitare senza incubi. Mi ostino a ricostruire i momenti di poche frasi e molte sigarette, mentre m'affanno in corsa. Mi racconto senza prudenza e in silenzio. Ascolti, pronta adesso a narrarmi di te. Quando verrà il giorno di dimenticate cose, mi stenderò alla terra senza più ricordi. Non vedrò più bellezze né orridi delitti, sarò sereno senza il pianto del neonato. Sarò soltanto io, nessun altro da pensare. Ma l'ultima immagine sarà quella del mare e di te.
Nelle righe dei miei poeti preferiti. Ti scrivo con le poche parole che riesco a trovare. Ti ascolto come un concerto di Beethoven, mentre il vento della nona sinfonia ti scompiglia i capelli, ti stringo a me come un reduce abbraccia l'amore. Ti immagino come un sogno davvero, tu sempre pronta, col sorriso che non scorra mai. Racconto dei miei versi, dei miei giorni e cado come frutto maturo ancora una volta, senza salvezza. Alla luce che tende ad illuminare gli occhi di un tramonto sempre più vicino.
Vederti improvviso apparire da quelle parti dove si ascolta il mare, in un giorno qualunque, seduto di fronte quando proseguì il tormento, quel tormento del parlare di me senza sapere proprio niente di me. Come pietra al cuore fissavo le onde mosse ai tuoi occhi sereni, come solo il mare d'inverno lo è. Stava per finire l'unica luce di un giorno strano, sentì improvviso una stretta all'intero corpo, quella tenerezza d'amanti costretti a separarsi. Vedevo fiori e colline intorno, con quella gioia di vivere che coloriva il viso come accade fra adolescenti inquieti. Non vidi il corpo, lo sentii più avanti cercando il nome. E come un pensionato d'amore chiesi se fosse sposata. Pensai all'orca che la portò al fiume senza sapere nulla di lei. La risposta mi sembrò un sì, per caso o per destino. Un altro giorno più sereno per me, presi le tue fra le mie mani. Non parlando di poesia, finalmente, dove i fiori lasciano odori, trovai solo un secco gambo, cui per anni era mancata l'acqua. Ricordo dopo che mostravi una foto con una dedica per te. Vorrei riscriverla oggi e per questo riscrivo qui e per te, mentre la mia voce corre verso il mare. Il mio corpo rimane immobile dentro il chiaro e l'onda dei tuoi occhi. Ti rivedrò, così potrò rimettere fiori e una rosa sulla tua mano tesa. Vorrei dirtelo col coraggio dei pavidi, mentre alcune gocce inumidiscono i tuoi occhi. Come stelle comete scivolano veloce sui sogni. Vorrei sorridessi al mio buffo scrivere. Ma sai che le parole fanno male, non solo a chi le riceve. Non sei lontana, i nostri occhi e i nostri cuori abitano lo stesso condominio.
malgrado cambi casa, mentre io trasferisco mobili, le braccia non cedono. Le mani sincere proteggono le tue gambe morbide, le sento vicine mentre scivoli lo sguardo altrove. Non sai, non vuoi, non puoi, ma questo a volte basta. Mi dannavo l'anima, poi persi anche quella, non ricordando neppure il tuo nome né il volto. Avevo tracce solo sul cellulare, ma anch'esso ha perso memoria. Cercarmi tu. Si rimosse, assassinando ogni dubbio e pretesa. Si sentì inutile, preso da un freddo gelido tutto a un tratto. Sentì sopraggiungere quell'antica inutile gelosia che non poteva ammettere l'amore quando era tale. Annaspò con le parole e le righe si confusero l'un l'altra. Ma grazie al sole accecante del giorno riapparve il buio. Iniziò quel lungo distacco del tempo quando mancano versi. Precipitò ancora tentando di aggrapparsi a un futuro non suo. Nulla da rimproverare e la giovane età che lo separava appariva fatta di millenni e da troppe salite da percorrere. Rinunciava ancora una volta di essere un uomo da normali bisogni. Accettò la morte come possibile traguardo di un dolore infinito.
gravità, quando le notti si confondono coi giorni, chiusi in questa caserma, non distingo più la vita dalla morte, mentre una tromba esegue il silenzio. Questo bubbone, milioni di sciacalli che vendono di tutto, svendono vite per quel denaro effimero, senza vedere le file che ancora si dirigono lenti ai forni. Così la mia storia con l'ultima pagina che non riesco a scrivere. Ridammi l'anima che si è persa mentre il corpo si restaura tenendo distretta.
siamo solo statistica. Costante, metodica, estrema, senza concedere soste mentre l'amore tiene qualche vecchio vivo. Non l'amore per i vecchi, bensì l'amore dei vecchi, l'amore che ho, costante, metodico, estremo, mentre tu, figura per me, sempre più invisibile. Siamo solo un numero, fra quelli che in terzo turno aspetta quel miracolo nato come un bambino in 9 mesi. Miracolo per la vita.
siamo solo fantasmi, presenti, ma tenuti prigionieri in attesa del vaccino che ci renda immune dal dolore d'assenza d'amore. Sono un uomo, non certo l'unico che aspetta l'abbraccio, sapendo che presto ci sarà e sarà l'ultimo che mi sbatte alla terra ridotto in cenere. Sacrato il suo corpo. L'anima è sempre qui, con ciò che ha dentro e che dentro rimane. Ogni bruttura si è trasformata in bellezza, ogni giorno si è trasformata in notte, serena, tranquilla. Quando parla, parla con te e con te, parla con tutti voi, parla, scrive e non vegeta. Non ha mai avuto un momento che abbia detto: adesso mi fermo, mi arrendo, e resta immobile a vedere cosa accade. No, è sempre in guerra con quelli che piangono per qualche fotina, quelli cui scende la lacrimuccia, che si disperma per un bimbo morto o per milioni di persone che muoiono di fame, di sete. E poi, se hanno un vicino, spesso un poeta, lo uccidono come? Ignorandolo, non leggendolo. Lo hanno ucciso gli editori, lo hanno ucciso le librerie, ogni giorno lo uccidono i critici. Nei nostri tempi moderni lo uccidono tutti quanti, come fossero d'accordo, nessuno escluso. Il poeta stesso si autoelimina, si trafigge, stanco di sé, si colpisce, si prende a martellate in testa, ma rimane lì. Non ha davanti più alcun foglio di carta da ferire, solo quel vetro che riflette per lui mentre il mondo esterno lo guarda, mentre sbaglia e perde gli amici, quei poco tanti che la finzione gli ha dato. Reagisce, sbaglia ancora, ne perde finché non c'è più nessuno e si forma il deserto attorno a lui. Il deserto, il poeta lo vede, lo sente da sempre. Ne sente l'arsura, vorrebbe tanti, tanti gesti, vorrebbe abbracci sì da soffocare, per riformare il cuore e darsi di nuovo una possibilità, o avere la speranza finché l'ultimo respiro arriva e va convinto di aver lottato, di essere stato giusto
ma va con la certezza, con un peso da macigno, lasciando questo mondo molto peggio di come l'ha trovato, sempre con meno poesia.